Ciao a tutti, oggi mi sento addirittura e la mia città Yoda mi aiuta a sentire meglio. Mi ha detto, mi ha detto, perché non fare un video, per cui se si sentono addirittura, magari potrebbero avere un po' più utile, in caso di bisogno. Quindi qui sto, oggi non mi sento benissimo e la mia città Yoda, che adesso sta cercando di farmi sentire meglio facendo la pasta, mi ha detto, perché non fai un video così se si sentono poco bene, hanno un po' di vocabolario utile. So, to feel sick è sentirsi poco bene, not feeling fine, not feeling well. I think I've got a cold, credo di avere il raffreddore, but I hope I don't have a flu, ma spero di non avere l'influenza. Attenzione, cold, it's normally freddo, quindi avere freddo? No, I am cold, io ho freddo. I've got a cold, io ho un raffreddore. Attenzione, essere e avere. I don't have temperature, which is a good sign, that's why I tell you that I don't have a flu. Non ho la febbre, quindi è un buon segno. My throat aches, but not so much, it's not such a terrible pain, I'm not in pain. Non ho tanto dolore, mi fa un po' male la gola, throat, ma non è terribile. My throat aches, la gola mi fa male. I don't feel weird or something, so even my blood pressure should be okay. La mia pressione sanguigna dovrebbe stare a posto, perché non mi sento strana. I just feel exhausted. So, I think I've said enough. I hope you have enough useful language, and you will find, as always, some extra. If you look under the video frame, you open the explanations, and you will find some extra worthwhile language when you're feeling sick. I've got my personal private doctor. Here she is. And together, Yoda. Meow. We say meow. See you next time. Bye. Bye.